E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. And il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. E con il tuo spirito, gloria a te, Signore. Grazie.